Eder. Mech. Pallister. Io ritorno sull'alibi perfetto di Sebastiano che dice che alle 9 di mattina è andato a portare i coltelli nell'ultima pescheria. Non è vero? Lui in quella pescheria è andato la sera prima alle 18 a portare i coltelli. La mattina dopo l'ha saltata, probabilmente perché alle 9 di quella mattina aveva qualcos'altro da fare, bisogna chiederlo a lui. Ecco, perché la mattina dopo è scomparsa Lilli. Questo vale per l'alibi perfetto di Sebastiano. Dopodiché il famoso cordino diventa molto importante soprattutto se, come noi speriamo, viene fuori che Lilli non si è suicidata. Il cordino serviva per dimostrare a chi l'ha portata là, dove è stata ritrovata, che si era portata da casa i sacchi neri, i sacchi bianchi, il cordino, la bottiglietta e altre amenità del genere. Quelle sono state messe lì da chi l'ha portata là. Lilli purtroppo era morta da 3 settimane o più. Questa è la verità vera, che deve uscire. Il pezzo di cordino che aveva Lilli attorno a sé viene da casa sua e io sono convintissimo che lei non se lo è portata dietro il giorno 14. Punto. Questo è. Dopodiché la procura, che finora non ha indagato su questi fatti, sarebbe giusto e bello che lo facesse, e l'alibi della mattina delle ore 9 di Sebastiano e il cordino come mai è ricomparso 3 settimane dopo. Ma perché proprio quello, che ce n'erano tanti? E ce n'erano tanti, come mai proprio quello? Perché quello era quello che Lilli aveva attorno a sé. Come faceva a attorno al saperlo? collo. Appunto, come sapevano chi lo ha fatto che quello era il cordino che Lilli aveva attorno al collo? Punto di domanda. Erano 3 o 4 di cordini là. La marinera. No, è il nodo che si usa in marina. Io ho un fratello marinaio, per cui lo conosco. Il cordino serve da messa in scena, non certo per soffocarla. Il mio ultimo pensiero è che lei purtroppo è stata tramortita, tenuta da qualche parte al freddo e secondo me potrebbe, con congetture mie, potrebbe persino essere morta per ipotermia, perché l'hanno trovata che si stringe a sé il giubbino ed è rannicchiata. Nessuno muore suicida rannicchiato così, secondo me. La sera prima avevano litigato? Secondo me sì, però non ho le prove, è chiaro. Io dico che hanno litigato tutta la notte perché lei piangeva, è uscito dopo che lei ha pianto tutta la notte, non ho capito perché. Lo dicono gli amici rumeni che hanno litigato. Certo, hanno litigato la sera prima, la notte e probabilmente anche la mattina. Altro che saluti idilliaci dalla finestra. La mattina eravamo insieme, colazione, tutto il resto. L'ho vista serena, tranquilla, sorridente. Abbiamo detto sempre tutto. Lei sapeva tutto di me, di quello che io sentivo per lei e io sapevo di lei quello che lei sentiva per me. Qui si tratta di vedere perché lui sta raccontando tante favole, come sulla cremazione, come su questi litigi mai esistiti. Ci sono tante cose che non combaciano con la realtà dei fatti, perché per esempio sulla cremazione lui dice che lo volevano fare tutti e due. Bene, a Trieste si va in comune, si firma e quando te ne vai c'è già scritto che vuoi essere cremato. Quindi perché non hanno fatto insieme, visto che c'era questo matrimonio al miele? In quel cassetto ci sono tanti cordini, non c'era uno solo. Quindi perché ha portato solo quello grosso in questura? Perché poi dice che non è vero? Ci sta dando della bugiarda anche la giornalista che abbiamo visto che era lì presente. Perché quando ho visto il video di come è stato trattato il corpo di Lilli non ha fatto nessuna considerazione? Noi siamo rimasti esterrefatti per come è stato trattato quel corpo. Perché cercavano l'orologio rosa? Nessuno sapeva che aveva l'orologio rosa. Io in questura ho dichiarato che Liliana non usciva senza orologio di metallo o d'oro. I braccialetti, gli anelli e la collanina della mamma. Quel famoso braccialetto che è stato trovato sotto l'albero, perché non ce l'hanno fatto vedere? Forse potevamo riconoscerlo se era di Lilli. Perché non ci hanno fatto vedere i vestiti? Lei non è
Lei era pulita, era asciutta. Come può essere? Noi sappiamo benissimo che un corpo rilascia i liquidi, no? Quando muore. Ma lei non ha rilasciato niente. L'ha rilasciato da qualche altra parte e poi è stata vestita. La famosa lavatrice è servita per qualche cosa? La famosa coperta che mi ha dato è servito per trasportarla da qualche parte? Cioè, possibile che non... Io capisco, sono elementi che non vanno diritte a trovare un colpevole, qualsiasi esso sia, perché noi non stiamo cercando di incolpare nessuno, però un colpevole c'è, perché Liliana da sola non si è suicidata. Allora io dico, ci sono tanti elementi. In sostanza il mistero sta nel fatto che Sebastiano in quel cassetto ha molti cordini, ma in quest'ora porta proprio quello che secondo le fibre sarà considerato il corrispondente del pezzettino trovato sul corpo di Liliana. Tra l'altro lo porta quando escono i reperti, non è che lo porta prima, come la fede, come tante altre cose. Lui le porta sempre dopo che sono uscite in televisione e sui giornali. La Fede ha fatto un giro di tutta la casa. Io l'ho visto, io avevo il foglio stampato in mano, io ho chiesto all'ufficiale che era lì, ma scusi, è stata picchiata, si vedeva, e se si vedeva in una foto, tanto meglio si vedeva sul cadavere. Perché hanno cercato sto famoso orologio rosa? Perché hanno tagliato il cordino? Perché cercavano il ciuffo bianco? Non potevano farlo in obitorio, con calma. Hanno fatto 30, facciamo 31. Ma come facciamo noi a essere sicuri che le cose sono state fatte nel modo giusto dopo che abbiamo visto quel video? O siamo solo noi che ci hanno impressionato? Io sto tremando solo a parlarne. Sul dorso della mano hanno detto che è caduta. Un bambino sa che quando cade mette le mani con la palma davanti, non col dorso. Noi l'orologio l'abbiamo visto disteso con la mano sinistra. Gliel'ho detto dell'orologio rosa. Cioè 1 più 1 fa 2 a casa mia, no? Una considerazione mia personale, posso anche sbagliare. Però da come sono state fatte le indagini e da quello che abbiamo visto nell'ultimo video, chi mi dice che hanno fatto una perizia logica con la storia dell'arte e tutto? Noi non ci fidiamo più. E se siamo tutti d'accordo che in quel modo non ci si poteva suicidare, che sia morto il 14 o che sia morto il 3, per noi non cambia. Perché qualcuno ha finito il lavoro, tra virgolette, però a noi non ci cambia, perché comunque non si è suicidata, è stata suicidata. L'ho sempre vista con la Fede, anzi con la Fede e con tanti altri anelli, anche sulla mano della Fede, lei portava altri anelli. È impossibile che sia, torno a ripetere, senza catenina della mamma, senza braccialettino che ha ricevuto il regalo quando ha fatto la cresima dalla mia mamma, gli anelli, i braccialetti, lei non usciva. Bisogna ricordare che dentro quella borsa non ci sono cose di Liliana, non c'è la custodia degli occhiali, non c'è il portafoglio, i cellulari e soprattutto non c'è il sacchettino delle caramelle che lui ha fatto vedere in un'altra trasmissione con la Fede dentro. Quello era il sacchettino delle caramelle di Liliana, il rossetto, le chiavi. Lei aveva le mani così nella foto che abbiamo visto noi. E io ho visto il coso della borsetta nella foto che ci hanno fatto vedere. Io non so se l'hanno rivestita prima. Chi lo dice che era turbata e che è andata lì a suicidarsi? Lo dice solo Sebastiano 2 giorni dopo la scomparsa. E poi c'è un'altra cosa che adesso mi sfugge perché ne ho sentite tante di cose non proprio esatte. Non aveva motivo di farlo. E poi mi dico, lei va a suicidarsi, non si porta neanche un documento dietro, vuole non essere ritrovata per niente. Tutti quando moriamo vogliamo essere rivisti, salutati. Non è possibile. O la riconosciamo solo dal braccialetto, dall'orologio rosa. C'è tanto di cui parlare. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.